Blink, blink, blink. Orangio. Video, video. Ok, già video. Sici, Sici, Sici! Sici, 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 Sici. Sicilia. Sicilia, Sicilia. Esatto. Americano, eh? Americano è un po' sciaro. Don't look. Ok, where do English people go? Ehi, mangiare? Alvocato. Eh? You wanna eat? Mangiare? No. Careful, no polo, no polo. Careful, no polo. Tушка. No polo. Oh. Cache. Tушка. mei. ma le devo mangiare